Eccoci qua con il primo gruppo nell'area YouTube del Convento Ilonato! Ciao Milano! Siamo qui il sabato notte del carnevale del Convento Ilonato più... Cos'è che hai detto? Ciao Milano! Ciao Milano! Ciao Milano! Ma dall'accento non sei di Bolzano Sud? Bolzano Sud diciamo che è l'accento che mi fotte però... Ma per quale motivo Bolzano Sud e non solo Bolzano? Dimmi un po'. Sud perché noi entriamo dall'entrata al sud di Bolzano e quindi siamo del sud. Ho capito. I vostri nomi partendo dal ragazzo alla mia destra. Come si chiama? Ciao Milano sono Sebastiano. Ciao! Poi in mezzo a fanciulla. Stefani. Vicino al microfono il tuo nome? Stefani. Ok. Stefani. Complimenti per il décolleté. E poi invece il ragazzo con i capelli corti neri. Corti neri? Li ho appena tagliati. Mi chiamo Raffaele. Raffaele. Perfetto. Ragazzi vi siete divertiti stasera qui al Convento Ilonato? Un casino! Wow! Siamo no all'animazione. Ragazzi vi faccio i complimenti perché mi sono divertito anche io a fare animazione con voi. perché lo dico in comune abbiamo la passione per la musica latina e per l'animazione. Quindi cantiamo una canzone diciamo che è in tema con il latino. Siete pronti? Yeah! Ragazzi dai ragazzi! Vai! Vicino al microfono eh? Vicino al microfono. Alluca il microfono perché sai? Tiralo su. Fai un passaggino. Non scende più. Do. Dire addio al passato io eri un'ombra su di me, su di me. Non è tempo di essere nuova immagine. Cerco la mia isola via di qua. Se qualche volta ho creduto che fosse impossibile. Non ho più niente da prendere. Solo te. Pronti e portano! Vamo a bailar! Esta vita nuova! Vamo a bailar! Dai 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 dai! Vamo a bailar! Esta vita nuova! Vamo a bailar! Paradiso magico. Oltreoceano. E' una luce che mi dà libertà. Ho voluto dirti addio. Lo sa solo Dio. Ciao Milano! Eri un'ombra su di me, su di me. Anche questa volta ho creduto che fosse impossibile. Ora mi sento a rinascere senza te. Eri un'ombra su di me, su di me. Eri un'ombra su di me, su di me. Vieni amici, i miei guidatori. Loro, il reddito. Salud! Lo sa vio! Mi sa e li! Lo sa e li! Mi sa e li! Lo sa e li! Se qualche volta ho creduto che fosse impossibile. Ora mi sento a rinascere senza te. Vamos a bailar esta vita nuova, vamos a bailar esta vita nuova, vamos a bailar Vamos a bailar, wow Superman, eccolo lì in camera, Superman si dilegua, wow, che bravi i nostri cantori che vengono direttamente da il paese vicino delle mele, della mela Melinda, no, c'è la mela Melinda, minchia, dalle banane, il ragazzo è amante delle banane, e non solo delle mele, a me che ne so, le banane, se te che le ha detto un banane? Allora, ragazzi vi auguro una buona serata qui a Comentino Nato, che sia bella come è iniziata, ciao!